Passato da Rebic, Rebic prende la palla, Ante Ante prende la palla, Ante Ante, aspetta a crozzare Ante, palla in aria, vibra, di testa, Polari, gol, Santro, meritato, Santro, gol, gol, vero, meritato ai nostri tifosi, Santro, Santro, con la punta, salto nel piede, Santro. E' finita, è finita mister, aia, aia, è finita mister, si mister, si mister, si, 2 a 1 per noi, 2 a 1 per noi, 2 a 1 per noi, pensavano e invece no, noi di Milan, 2 a 1 Roma, 2 a 1 Roma, 2 a 1 Roma, ciao a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti.